Cerca bene, scelta buona faccia lì, hai capito? Ma raccomandola! Dieci! Niente, niente! Ma cominciamo con... Eh, scudo, cabanelli, infila la mano nell'urra! Due! Raiuola, son raiuola! Mangata! All'anima di destra è morto! Vai! No! Non si trova! Non si trova! Ma io stesso! Il terzo è strato! Non ho favore, perché lo sai! Che roba l'umana sulla mente al lampo! Io ero lì. Ma non c'entravo niente. Guardavo tutta quella gente, pregavo di non farmi sbagliare, di fargli uscire i numeri buoni. È tutto combinato. Ma lo capite? È tutto combinato perché non si vinca mai! Mai, mai! È bestemmiato. Bestemmiato! Contro la sorte, contro il destino, contro la madonna. Ma all'otto non si può vincere mai! Mai! Tarda! Raiuola!